Con Carlo III, il suo primogenito William non solo è diventato principe del Galles, ma ha ereditato anche il titolo di duca di Cornovaglia, che fino a un mese fa apparteneva a suo padre. Insieme al titolo, William è entrato in possesso dell'intero ducato un'area di 52,449 ettari, il cui valore in termini di proprietà immobiliari è stimato intorno ai 345 milioni di sterline, vale a dire circa 400 milioni di euro. Secondo la stampa britannica, l'introito netto del Ducato di Cornovaglia è di 21 milioni di sterline annui, che passano in blocco dalle casse di Carlo a quelle del figlio maggiore. In questa cifra sono compresi castelli, terreni, fattorie, affitti, su cui Carlo, secondo il Guardian, ha sempre pagato l'aliquota massima prevista dall'imposta sul reddito del Regno Unito. Tasse che ora dovrà pagare William, anche se almeno in parte con i soldi di papà, grazie a un cavillo burocratico.